This video is brought to you by Alienware, featuring Intel Core i7 processors, start gaming Eeeh ciao a tutti i miei ci sono il vostro caro Dexter e oggi siamo tornati sulle gare bastard Come ovviamente quel bastardo di Beastard Ciao ragazzi, come vedete oggi la gara ha nessuna traduzione Ecco, perchè abbiamo raggiunto 30.000 mi piace e Beastard ha detto faccio fare una gara stronzissima ed eccola qua E ragazzi, siamo pronti e 35.000 mi piace, prossimo episodio Ma adesso siamo pronti a sclerare con le moto Sto giocando con il nuovo Alienware, trovate tutte le info specifiche in descrizione Ma adesso siamo pronti Ma perchè a me mi capita sempre la moto rosa? Non l'ho scelta Bene, io parto con un muro davanti Ora mi dovrò andare a schiantare, tanto lo so che questo è il mio destino Penna subito, fai così No, partiamo da sopra un palazzo, non ci sono indicazioni e tu dove cazzo sei? Perchè Beastard è primo? Impenna e buttati di sotto Io non sto impennando, ti sto mandando affanculo Aspetta, prova a impennare Vabbè, affanculo No, aspetta, forse non impennare Come non impennare? Ho visto un checkpoint! E come si arriva dall'altra? Morendo Il segreto è morire e quindi probabilmente vincerò questa gara Fai la mega rincorsa! Sì! No! L'hai preso o no? No Allora, proviamo Fai Mega rincorsa! Sì! L'ho preso! Prima di Beastard! Ciao! Vai così! Io me ne vado, io me ne vado Preso! Me ne vado, no! Ma come guida male! Mamma mia, visca a ronzo! Adoro queste gare Le adoro con tutto il cuore Cazzata! Ma manco dritta va sta moto Ma me l'hai montata al contrario Perché devo impennare? No, non impenna! Impenno con la faccia sul palazzo! Dai, che ci stai dritto e non curvare mai la moto Ecco! Per me ne vado dritto Dritto per dritta schiantarme Oh! Attenzione! Get rekt! Sì! Ciao! E come vado là? Ma infatti E questo è il problema Tutto a sinistra Forse bisogna... Sì, l'ho preso Devi lanciarti a pesce proprio E poi prendi il check Cosa vuol dire lanciarti a pesce? Ecco! Ho capito come! Vai, andiamo Seguimi Bissard È la tecnica suprema del pesce Andiamo Io non capisco Questa gara ci trolla Perché c'è sta cavolo di rampa Che ti spara giù nel parco Eh? Però il checkpoint è a testa È vero Questa rampa non ha senso Ti faccio da ariete Perché qua ci sono anche... Vai, pensaci di te No Io sto già... Io mi vedo già a terra Cosa devo fare qua? Devo andare di cattiveria? No, devi proprio schivare... Non mi dire che non l'ho preso Non mi dire che non l'ho preso Ciao! Al prossimo video! Piano Fino a qui Tutto bene Il problema adesso È che prima... Io in penno! Ma no, l'ho preso! L'ho preso! E ora... Seguimi Dobbiamo tornare indietro Come dobbiamo tornare indietro? Ma qui c'è un buco Oh, non l'ho preso il buco! Che buco! Uh! Che buco! Eh, e mo? No, no! No, la mia moto... Vai! Moto ce la puoi fare! Moto ce la puoi fare! Perché scivoli? Ah! Oh! Ce l'ha fatta! Ce l'ha fatta! Non cadere! No! Sono ancora vivo Non ci posso mai arrivare là Impennando! No! Ciao! Questo pezzo è difficile? Questo pezzo è impossibile Perfetto! Mi sono parcheggiato Al posto invalidi! Sì! L'ho preso! Come? Sì! Ok, io giro la moto E il bello è che non va! C'è una pendenza Vertiginosa Vai in... Dai! Cavolo! C'eri quasi! A ste cazzo de gare! E questa è solo la prima! Vaffanculo! Come ho detto Ci vuole fare una bella garetta Già! Con le moto In mezzo al fricoteco Dai dai Ci riusciamo Rieccoci Perché non va la moto? Perché va lì indietro? Perché sono morto? In base a quale leggi? Il gioco mi odia Comunque dai Ho acquisito la tecnica segreta Metterla in pratica Nel migliore dei modi Di Beastard Questa è la tecnica segreta Di Beastard! Non ci credo! Non ci credo! Quanto ti mancava pochissimo! L'ho preso! L'hai preso? Grandissimo! VITARIA! Ok sono sul bordo Ora devo salire la rampa Ora vai dritto Vai dritto e... E? Dove sono? Sopra un palazzo Vedo la tua moto incastrata Mi riesco a uscire Che cazzo stai facendo? C'è te C'è te Ok siamo dentro un bunker Attenzione Che devo fare? Non lo so Tu vai dritto Oh l'ho preso! C'è questa era bravura Dove aver passato 27 minuti a saltare quelle rampe Attenzione Ce la possiamo fare? Che cos'è sta roba? Non lo so Mi ha sparato all'indietro Poi prendi una mega rincorsa qua E? Dai! Bisogna E vada all'indietro E' ancora più sul checkpoint Dobbiamo ancora prendere molto più rincorsa Prendi la rincorsa Proviamo? E ce la fa! Oh per un pelo! E daia che l'ho preso! Salve Beansard! Buonasera! Buonasera! Darada-ada! Da-da-da! Dan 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 Di andiamo! S'è mai fermarsi qua? Okay E runati Marci ma neanche senza mai schiantarsi! Fermati! Ce l'ho facno! Me l'hai detto te senza mai fermarsi Cavaca! C'era il checkpoint qua vicino poi Chi c'è il check? Vieni qui pure Oh preso! Ciao! E ora happywheels! Sei pronto? Dai così Seguo! Vai! Happy Wheels Eccolo che arriva Non ci credo non l'ho preso Sì l'ho preso Ce l'ho fatta io Che metodo hai usato? Niente sono andato via dritto E boh la moto è salita Anch'io l'ho fatto Ce la faccio ora? Sono il mago di GTA Infatti non ce l'ho fatta Ho preso la velocità E però il checkpoint Lo prende Sì Dove bisogna andare? E' dentro quel container Dove va? Oh non riesco a fare sto pezzettino? Neanche io ma non è una novità No no aiutami perché devo girare la ruota E se lo faccio nel modo sbagliato Cado! Ho passato più tempo in aria che terra Mezza ruota su e mezza ruota Che mi porta giù Cosa arancione lo so fare ormai Poi fino in fondo Giusto? Esatto Poi ti butti sulla destra Oh hai ragione Mamma mia i consigli di Beastart Mamma mia Adesso accelera Eccoci Mi vedi? Mi vedi? Mi vedi? No! Vaffaculo! Ciao Andiamo L'ho preso Spero Mi sognerò stanotte sti container Nooo Ma devo entrare dentro sto container Ah sì No alato Perché così uno sbrocca di più Oh L'avevi detto e mi è facile di fare la gara più difficile del mondo? Detto fatto Un punto così non l'ho mai fatto neanche io Quindi non so proprio Che se è la gara del diavolo? La gara del satana Quanti mi piace devono mettere la prossima gara bastarda? 50.000 Dopo tutti i sti scleri Ho sudato io qua Facciamo sudare anche il pro E io continuo a morire Ok no finché a colpetti Ci Nooo Pure tetta che metti Ma che cavolo Vai io ormai sono spawnato dall'altra parte Non posso più tornare indietro Meglio Dai Dai Ce la puoi fare Credo in te Credo in te Omino Dalle vesti di gatto Di lepre Guarda che sta facendo Ma mi vedi? Io no Ti vedo dietro al container Io sto facendo l'amore con il container Bene Mi si allunga pure la ruota Oh Oh Non cattiamo vittoria Cattiamo vittoria Magico te Oh 48 minuti per far sta gara Ancora non l'abbiamo finita Io voglio 48.000 Mi piace Le acrobazie Eh bella tosta eh questa garetta Ecco Anche questo punto Non è possibile Un altro punto difficile Ma È semplicissimo Oh Sono disperato Lì non bisogna frenare Accelerare via Sì ce l'ho fatta Il traguardo Vedo il traguardo No Non ce l'ho fatta L'ho preso L'ho preso Dov'è il traguardo? Perché sta rampeggiando con me Le sirene della polizia Io mi lancio di sotto Prendiamo il checkpoint Non so dove sia Ah è qua sotto Lanciati dritto Prendilo Sì Sono morto Io non sono morto Però non l'ho preso Su il checkpoint Pfff Vai Ci siamo Allora Ci siamo Dopo 50 minuti Abbiamo finito la gara Questo video merita almeno 50.000 mi piace Perché ci 50 minuti 50 minuti è vetturo Ve lo giuro Siamo disperati 50.000 mi piace Prossima gara bastarda Ho vinto pure Tiè Alla faccia del Bistard Oddio Ragazzi è stato un parto Questa è stata veramente la gara più difficile mai fatta Di solito faccio due gare ma Questa è dura da tro Ringrazio Bistard Anzi no Lo manda a fano in cu Prossima volta la gara è ancora più difficile L'ha detto Io mi voglio ritirare Noi ci vediamo prestissimo a un nuovo video Iscrivetevi al canale Se vi è ancora fatto Facebook e Instagram Tutto in descrizione Trovate Bistard Che fa gare bastarda Ma è più bravo di me Che dire? Che dire? Vaffanculo Ero Questa è la tra